Il rinvaso di una pianta, quando è che lo dobbiamo fare? Lo dobbiamo fare quando la pianta lo necessita, ovvero quando per esempio abbiamo una pianta del genere, che in questo caso abbiamo un cedro maxima, vedete come fa? C'è un pochino di vento e casca in terra, non ha più un vaso adeguato alla chioma. La chioma è abbastanza grossa e non ha un vaso adeguato, quindi ha bisogno di essere rinvasato. Poi dopo un'altra cosa dove potete vedere se ha bisogno di essere rinvasato è quello di quando bagnate. Se bagnate la mattina per esempio alle 8, alle 9 e poi a mezzogiorno o a metà giornata comunque la pianta la vedete che il terriccio è già asciutto, cioè il vaso vedete che è già asciutto, vuol dire che ha bisogno di essere rinvasato. C'ha un apparato radicale abbastanza pieno che tira acqua veloce e non arriva alla sera, per cui la pianta ha bisogno di essere rinvasata. Allora, per rinvasarla intanto abbiamo bisogno di un vaso un pochino più grande. Tanti ci chiedono, ma qual è la dimensione giusta per rinvasare la pianta? Vedete, c'è una dimensione un pochino più grossa del vaso, non enorme, è sempre consigliato aumentarla piano piano. Perché? Perché se il vaso mettiamo, cioè questo vaso qui è un diametro di 25 cm, lo mettiamo in un vaso di 50 o 60 cm, la pianta cosa farà? Prima andrà a cercare di riempire il vaso con le radici, per cui la vegetazione ne risente, rimane ferma e il terriccio rimane troppo umido, troppo bagnato, la pianta non va bene, cioè bisogna aumentarla piano piano. Sarebbe già diverso, perché quando quando metti il vaso qui dentro, il terriccio che c'è dentro non influisce sull'apparato radicale. Ovviamente però la pianta metterà le radici da questi fori qui metterà le radici che andrà a cercare l'umido per conto suo, e questo potrebbe essere già un vantaggio, però insomma dopo ci si ritrova col vaso di plastica dentro un altro vaso di plastica. Non è una cosa tanto fatta bene. Il vaso di cotto è il top, però viene bene anche nella plastica. Nella plastica cosa succede? Nella plastica ci picchia il sole, dove picchia il sole il pomeriggio, insomma dove ci picchia il sole scalda tantissimo e le radici che sono al bordo del vaso si scottano, però con tutto l'apparato radicale che ha la pianta, anche se si scotta un pochino di radici periferiche così, non fa niente, non succede niente, la pianta non soffre tantissimo. Allora, il terriccio che vi andiamo a consigliare è composto da queste cose qui che vi abbiamo preparato qua. Allora, questa è torba bionda, che praticamente facciamo conto che sia tipo un vaso sarà circa 6 litri di volume, 6 litri di torba. In 6 litri ci andiamo a mettere un 10% circa di terra di campo, proprio terra, questa è terra normale, come la trovate, e ci misceliamo un pochino di terra così. Poi andiamo a prendere del materiale drenante. Il materiale drenante cosa si intende? Qui abbiamo della pomice, che sono questi sassini qui. Qui abbiamo della pomice più grossa e della pomice più fina. Questo è il materiale drenante e si tratta di pomice, però voi potete usare anche o lapillo vulcanico o argilla espansa o sabbia, qualcuno usa anche la sabbia, basta che sia un materiale che fa drenare un pochino il nostro terriccio. Ci andiamo a mettere, per il volume ci andiamo a mettere circa un 30-40% in volume di materiale drenante, perché più materiale drenante c'è e meglio la pianta respira e meglio drena l'acqua. Qui in questo caso ce ne metto un pochino grossa e un pochino più piccola, di quella più fine. Poi andiamo a miscelare il tutto, poi se rimane, vediamo che qui c'è poca terra, ci possiamo aggiungere anche un altro pochino di terra di campo, perché la terra fa sì che
rimanga un pochino più corposo il terriccio e fa rimanere un pochino le sostanze nutritive, le fa rimanere proprio nel vaso, se no drena troppo e asciuga veloce. Ecco, questo è il terriccio, qui l'abbiamo già bello e pronto, e questo è un terriccio che noi vi consigliamo per, se uno riesce a farlo da sé a casa, per invasare gli agrumi. Se non lo potete fare da voi, ovviamente c'è in vendita da tutte le parti, negli agrari e nei consorzi, ci sono diverse ditte che lo preparano. Quando comprate un terriccio vi dovete assicurare che abbia queste caratteristiche qui, che abbia almeno una percentuale di materiale drenante e anche un pochino corposo, che ci sia anche un pochino di terra. Quello lì non va bene perché è troppo acido. Voi considerate una cosa, che la torba bionda o nera, la torba ha un pH basso, ha un pH da 3 a 4. Il pH giusto per le piante di agrumi si aggira da 5 a 6, sui 5,5. Se prendete la torba che ha un pH di 4 e ci miscelate la pomice e un pochino di terra, il pH schizza subito a 5,5, per cui abbiamo un pH giusto. Allora, dopo cosa succede? Dopo andiamo a rinvasare la nostra pianta, e non è la cosa più semplice di tutti, insomma, no? Questo qui è un vaso di 25 cm, abbiamo preso un vaso di 35 per farlo un pochino più grosso, per avere un vaso più grosso, e questa misura può andare bene. Ci mettiamo un terriccio che è già drenato con la pomice e poi ci mettiamo la pianta, così, a questa altezza qui più o meno. Ora se è un pochino più alta, se è un po' troppo alta, ci leviamo un pochino di terriccio, ci mettiamo la pianta così. Sì, è consigliabile, però se voi avete visto che nel terriccio c'è mescolato già l'argilla o la pomice o tutto, o questo materiale drenante, siete tranquilli, va bene lo stesso. Comunque sotto, se ce lo mettete, non fate male. A questo punto si stringe, deve essere strinto abbastanza, ecco così, o se no anche con un bastoncino così, che lo stringete così dalle parti, ovviamente per non rompere le radici, e la nostra pianta è rinvasata. Ora per 2 anni siete a posto. A questo punto Maurizio ha rinvasato la nostra piantina e è il momento di fare qualcos'altro. Quindi che si fa ora? Ora l'abbiamo rinvasata, quali sono le cose da fare? Innanzitutto cercare di annaffiarla, perché le radici hanno bisogno di in qualche modo ripartire, essere un po' stimolate, e l'acqua sicuramente aiuta questa cosa. Quindi cercare di tenere il terriccio ben umido è una delle cose da fare. E poi, dato che abbiamo questa pianta un po' troppo vegetata, credo che sia il caso anche di dargli una spuntatina. Quindi a questo punto siamo qui, abbiamo questa pianta, ha vegetato molto. Cosa si fa in questo caso qui? Si può fare diverse potature. Quella che consiglio io per tenerla un po' in equilibrio è di dare una spuntatina a questi rami che hanno vegetato un po' troppo e che un po', diciamo, sformano la chioma. Quindi io per esempio lo taglierei fra di qui per ridare un pochino una forma, una leggera spuntatina senza stare, diciamo, a sconvolgere la situazione. Tolgo anche i rametti secchi alla base, proprio dove si vede che inizia il secco, si toglie, e qui direi che ci si potrebbe anche stare. Gli diamo una leggera stondata per tenerla un pochino in forma e qui ci siamo. La nostra pianta è pronta per affrontare un nuovo anno, forse anche 2, come diceva Maurizio, e niente.